Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Acquario e le tendenze energetiche predestinate per la seconda metà di aprile 2026. Abbiamo la carta della forza, amici dell'Aquario. Può essere un momento dove sarà necessario fare una scelta o potrebbe anche esserci come un'apertura verso qualche cosa di nuovo, verso il fare un passo in avanti. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello e intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. Partiamo con un 7 di bastoni. Cavaliere di coppe. Abbiamo la regina di coppe. Cinque di coppe. Dieci di coppe. Abbiamo la carta della forza, 5 di spade e 3 di spade. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'andamento energetico di questo periodo. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi lavoro, amore, denaro, eccetera. Cominciamo da questo 7 di bastoni. Qui c'è qualcuno che si sta difendendo, che è sulla difensiva. Potreste essere impegnati nel tenere a bada certe persone intorno a voi. Regina di denari, fante di pentacoli e 4 di pentacoli. Per qualcuno potrebbero essere i figli, per qualcun altro potrebbero essere degli impegni di lavoro, o letteralmente un corteggiatore per qualcuno, o corteggiatrice. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Abbiamo un 3 di spade. No, scusate, 2 di bastoni, temperanza e giudizio. Qui sento che c'è come, con questo cavaliere di coppe, un tema che per qualcuno con il giudizio potrebbe riguardare il passato o semplicemente una presa di consapevolezza di questo momento di vita. E ho come l'idea che ci sia qualche cosa da riequilibrare qui, potrebbe essere a livello interno, voi e un'altra persona, voi e i figli, voi e chi state cercando di gestire, diciamo, verso la metà di aprile. C'è anche un 3 di spade, qui potrebbe esserci la necessità di fare dei sacrifici o di sacrificare qualcosa. Però è come se fosse un passaggio necessario per arrivare, diciamo, ad un nuovo equilibrio. Con questa regina di coppe qualche cosa mi dice che avete bisogno di guardarvi dentro. Andiamo a vederla. Appeso e asso di coppe. È come se doveste rendervi conto di dov'è la ferita, qual è la ferita, perché vi state difendendo, che cosa non state integrando, che cosa dovete guarire
e potrebbero anche essere ideologie inerenti al futuro, contaminate da quello che avete vissuto in passato. Sapete, no? Le idee, ah, ma a me non succede mai così e quindi mai mi è successo, mai mi succederà. Qui c'è anche un asso di coppe al contrario, quindi sento che è proprio una ferita del cuore che ancora in qualche modo deve essere rielaborata. Ed è come se in questo periodo ci fosse un momento favorevole per fare quel lavoro di introspezione e per togliersi quelle che potrebbero sentirsi come colpe, ma in realtà essere responsabilità, mettiamola così, e non sempre potrebbero essere state le vostre. Andiamo a vedere il 5 di coppe. Abbiamo un fante di bastoni e un re di bastoni. Che interessante, qui abbiamo coppe coppe, qui bastoni bastoni. E sì, potrebbe proprio essere una questione genitori figli o fratelli, parentale la sento. Vi dico, qui si tratta un po' di riprendere in mano la situazione e di come fare dei piccoli interventi là dove c'è bisogno. Intervenire, correggere, sistemare, riequilibrare piano piano. Vedete che la temperanza travasa da una coppa all'altra senza sprecare una goccia di questa essenza. E qui si tratta di ribilanciare senza, mi viene da dire sprecare energia o sprecare risorse. Perché comunque quello in cui siete impegnati verso metà aprile richiede parecchio sforzo da parte vostra. Andiamo a vedere il 10 di coppe. Abbiamo il mondo. E imperatore. C'è come un certo tipo di risultato che potreste ottenere che apparentemente potrebbe sembrare il risultato, in realtà poi vi renderete conto che è un risultato di tanti che dovrete ottenere. Non pensate, cioè nel senso non gridate vittoria perché avete vinto solo la battaglia e non la guerra, mi viene un po' da dire così. Diciamo che con questo mondo c'è un risultato che si può raggiungere, c'è come qualche traguardo che arriva, però lo vedo instabile con l'imperatore al contrario. Andiamo a vedere la forza. Dieci di bastone e di nuovo il cavaliere di coppe. Qui c'è voglia, bisogno, necessità, intenzione di trattare qualche tipo di argomento con questi due cavalieri di coppe. C'è come un tema molto importante che secondo me è da affrontare, ripeto, con i figli o con questo parente, con questo amico, per qualcuno è il partner, magari quello lavorativo. Insomma, c'è questo tema da affrontare che sta pesando e che ha bisogno come di essere definito, di essere direzionato, mi viene anche da dire, proprio per evitare che si ripetano certi errori. Andiamo a vedere il 5 di spade. Ragazzi, è come se qualcuno vi dicesse sì, va bene, e poi facesse quello che gli pare, o le pare, o come questa sensazione. Allora, per il 5 di spade abbiamo un 9 di bastoni, il sole e un fante di coppe. Ripeto che è sempre più grande la sensazione che vincerete la battaglia ma non la guerra, perché effettivamente potrebbe esserci come questa sensazione anche un po' di impulsività, se vogliamo, verso fine mese, che potrebbe per qualcuno far mettere il piede in fallo. Io credo che ci sia qualche cosa che state difendendo a spada tratta. Allora, se fosse una relazione con qualcuno potrebbe essere che state difendendo i figli.
Se fosse una questione con i figli, potrebbe essere che state difendendo il loro percorso di studi, ipotesi, la loro formazione, i loro punti base, i loro, come si dice, punti fermi, punti di riferimento. Non so. Fatemi sapere poi nei commenti. Andiamo con il 3 di spade. Abbiamo un 5 di coppe nuovamente. Ruota della fortuna, cavaliere di pentacoli e 5 di bastoni, quindi sento che arrivano delle nuove opportunità, delle notizie, magari le cose potrebbero muoversi, diciamo, a piccoli passi, però secondo me sono passi veloci, sono passetti veloci. Qui arriva come una comunicazione. Io sento che questo tema che a voi sta a cuore verrà affrontato. Non verrà affrontato così seriamente, in modo così serioso come voi vi aspettate, però sì, verrà affrontato. Verranno fuori delle cose, vi dico, belle e brutte sorprese, perché comunque si finisce con un 3 di spade, che è la stessa carta con cui avete iniziato il periodo. Quindi secondo me, e comunque c'è un 5 di coppe qui e un 5 di coppe qui. C'è qualche cosa a cui vi dovete abbandonare, che dovete accettare. Qui con la carta della forza è ora di andare avanti, di vedere che cos'altro c'è che può arrivare. Ce l'avete anche qui, è come un po' il coraggio di bypassare qualche cosa. Sapete, certe volte si è iperprotettivi con i figli e si tende, per non farli trovare a disagio o per non fargli vivere delle difficoltà, a risolvergli i problemi. Però il problema qual è? Che così loro non diventano autonomi, non diventano indipendenti e quando poi un giorno saranno da soli non sanno come risolvere le cose. Quindi a un certo punto giratevi dall'altra parte e fate finta di non sapere come aiutarli. Iniziate dalle piccole cose, a piccoli passi, come vi consiglia il Cavaliere di Denari, però un po' come se la sensazione fosse questa, no? Se non fossero i figli potrebbero essere dei progetti, potrebbe essere, ripeto, dipendendo da chi per voi, ma ho forte il tema figli. Voi adattatelo comunque alla vostra realtà. Allora, parliamo di lavoro e di chi è disoccupato. Allora, la sensazione che ho è che dobbiate parlare con il mondo. Cioè, qui si tratta di attaccare bottone con chiunque perché ci può essere come quella persona sull'autobus, sul treno, in coda, con la quale scambiate una battuta, con la quale si inizia un certo tipo di discorso e alla fine arriva un'occasione fortunata, arriva come un'opportunità inaspettata, che è da cogliere al volo, secondo me. Per le persone che sono occupate, tutto sommato bene. Allora, potreste essere magari un po' insofferenti, più che altro perché non lo so. Potreste essere lì che vi state chiedendo quando arriva la promozione, quando arriva l'aumento di stipendio, quando arriva la conferma del contratto. Allora, vi dico le cose come le vedo, eh. Qui, essendoci la ruota della fortuna e l'otto di bastoni, potrebbe essere un cambio di contratto effettivamente, però ho anche l'idea con il 5 di coppe e il 3 di spade che non sia esattamente quello che vi aspettate. Quindi potrebbe essere una pausa, potrebbe esserci come una pausa di un mese e poi vi riassumono. Per qualcun altro si tratta di un nuovo lavoro che potrebbero proporvi, di un nuovo ruolo. E per qualcun altro vi dico che ci sarà la bella notizia dove passerete da indeterminato a determinato, ragazzi? Fatemi sapere poi. Per le persone che sono autonome, vedo roba che si muove. Ci sono tante opportunità. Secondo me siete in un momento dove
avete come tante cose per la testa, state cercando di mandare avanti tante cose, secondo me è per quello che avete anche qui la carta della forza, come se aveste bisogno di mettervi di buona lena, però è anche vero che a fine mese c'è questa bellissima ruota della fortuna con l'otto di bastoni, ci sono novità positive. Potreste dover sacrificare anche voi un po' di voi stessi, un po' del tempo, un po' delle vostre energie, però ormai siete in ballo e quindi ballerete fondamentalmente. Se parliamo di progetti, c'è qualcosa che grippa, c'è qualcosa che non fa fluire i vostri progetti, sia che siano, diciamo, ancora da un punto di vista astratto, mentale, sia che li stiate ancora solo pensando, sia che siano già progetti attivi, manifestati, che sono già partiti magari. C'è come un momento di bassa vibrazione, bassa energia, mettiamola così, un momento di lentezza, via. Se parliamo di soldi, ragazzi, è un buon mese, potrebbero arrivare dei soldi inaspettati, per qualcuno si tratta proprio di eredità, di vincite al gioco, di premi, qualche soldo che arriva inaspettatamente, c'è comunque un qualche cosa che si aggiunge a livello monetario, una tantum, quindi capita una volta e poi chissà quando. Per qualcuno finalmente potrebbe arrivare la pensione, il rimborso, il risarcimento, c'è come una grossa somma di denaro che potrebbe arrivare in questo periodo. E se dovessimo parlare di relazioni, allora, a livello di famiglia vi dico, finita la Pasqua, prendetevi questi 15 giorni di distacco, se potete, dalla famiglia. Cercate di occuparvi delle vostre cose. Ho come la sensazione che abbiate bisogno di fare un po' il punto della situazione su altro e che quindi non abbiate troppo tempo da dedicare a chi vi sta intorno. E per quello che riguarda invece le relazioni romantiche, allora, se siete single ragazzi, questo periodo lo vedo veramente movimentato. Ci sono tante figure che potrebbero entrare, ce n'è qualcuna più interessante, qualcuna meno interessante, qualcuna più giovane, decisamente più giovane, mi verrebbe anche da dire. E qui sento che è un po' come se doveste cambiare il vostro modo di porvi nei confronti del prossimo. Mm, è un po' come se doveste, prima di tutto, far vedere il lato più divertente di voi, mi viene da dirvi questo. E per quello che riguarda le cose personali, esporvi pochissimo. Cioè, nel senso, fate battute, notate cose, magari potreste, non lo so, conoscere gente con le quali fare conversazioni, diciamo, più o meno superficiali, però del vostro apritevi poco alla volta, di quelle che sono le vostre paure, i vostri traumi, il vostro passato. Sento che comunque può nascere qualche cosa con una persona in particolare. Io qui ho tanti segni di fuoco, il sole, due volte la forza, quindi potrebbe essere un segno di fuoco, eh? O anche l'acqua in realtà, ma fuoco soprattutto. E per quello che riguarda le persone che sono in una relazione, allora c'è qualche cosa da guarire qui, potrebbe esserci un periodo come di lotte, di discussioni, c'è qualche cosa che non volete accettare, qualche cosa che non... Come dire, prima parlavo di un tema che va discusso e verrà discusso secondo me e una volta che ne parlerete, a parte che sarete più tranquilli, e poi sento che le cose prenderanno un'altra piega, cioè inizierete a vedere le cose da un'altra prospettiva, avrete come un'idea un po' più ampia, vi renderete conto che probabilmente era il vostro modo di pensare che vi faceva vivere certe cose e qui con questo 3 di spade alla fine e il 5 di coppe, secondo me dovete un po' lasciarvi indietro certe ideologie, perché il 3 di spade è una carta di sofferenza, ma ricordo sempre che le spade sono la mente.
Quindi è un tipo di sofferenza che causa la mente per l'attaccamento. Qui infatti si parte con un 4 di pentacoli che è proprio una carta di attaccamento. Quindi ragazzi, devo dirvi che tutto sommato è un mese di chiarimenti, dove si riequilibrano un po' le energie. Per quello che riguarda invece le persone che sono in una relazione difficile, clandestina, senza etichetta, che non si capisce bene, io ho come l'idea che dobbiate capire, perché sento parecchia chimica, parecchia passione. Il punto è, dovete capire fino a quando o fino a quanto vi basta solo quella roba lì. Perché sento come se ci fosse una situazione esterna che si può affrontare, però è una situazione esterna che in un certo senso toglie energia a questa relazione. È vero che si termina con la ruota della fortuna, quindi potrebbe succedere qualcosa di inaspettato. C'è come questa comunicazione dell'otto di bastoni che potrebbe arrivare. Vi dico, qui c'è un cambio di scena secondo me, però avendo questo 3 di spade sia all'inizio che alla fine, chiedetevi quanto ne valga la pena di rimanere così, diciamo, in bilico, sul filo, senza sapere bene da che parte state andando. Andiamo a vedere Osho che cosa vi vuol dire. Senso di colpa, 8 di spade e sperimentare 3 di bastoni. Ma di fatti il 5 di coppe è una di quelle carte, qui ce l'avete 2 volte, che parla del senso di colpa, del rammarico, del pentimento, di qualcuno che ha fatto qualche cosa e probabilmente si è pentito. Può essere anche dovuta a quella, la sofferenza, l'aver perso qualche tipo di occasione o aver detto o fatto qualche cosa di cui poi ci si è pentiti e probabilmente può essere anche per qualcuno, siccome c'è la ruota della fortuna, per qualcuno può anche essere una ferita karmica, quindi un qualche cosa che venite a lavorare nella vostra vita in generale e in questo periodo è particolarmente forte. Tenete presente di sostituire la parola colpa con responsabilità. Che cosa è stata una mia responsabilità e che cosa è stata una responsabilità dell'altra persona. Bene, andiamo a vedere ancora un oracolo o due, ci sono anche le meditazioni di Findor. Carta numero 5 è la carta degli gnomi. Parla di una visione piccola. Difatti, qui avete anche il giudizio, cercate di vedere qual è la visione di insieme, perché qui potrebbe esserci un disegno karmico che sta lavorando per voi, che vi fa smuovere queste cose in questo periodo del mese. E qui parla di amicizia. Siccome ho il sole, vi dico che tutta questa faccenda potrebbe anche essere riferita a qualche amico o qualche amica. E poi qui abbiamo carta numero 25. Fiamme psichiche. 333 e parla dei druidi e della magia druida. Le Wicca. Ragazzi, potrebbero interessarvi le Wicca, potrebbero interessarvi i druidi, tutte le fate, le fatine, gli gnomi, il mondo dei boschi. Questa è Santa Brigida, è una santa irlandese che ha a che vedere con tutte queste cose. Che interessante. Andiamo a vedere ancora una meditazione di Findorn per darvi un messaggio finale. Amatevi l'un l'altro. Io posso dirvelo, ma sta a voi farlo. Voi amate quando vi interessate dei vostri simili, cercando di capire secondo quale logica si comportano.
L'amore annienta tutte le barriere e mantiene un flusso uniforme d'amore tra tutti voi, senza alti e bassi, senza simpatie o antipatie. Cari amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, con un hype, con l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me si può abbonare al canale o scrivermi una mail. Nel caso mi mandiate la mail si fa un lavoro personalizzato, vi manderò poi la lettera di presentazione. Con la sezione degli abbonati invece andate a vostro ritmo, è un po' un lavoro da autodidatta, ma tenete presente che ci sono decenni della mia formazione personale e professionale condensati e messi lì a disposizione per voi. Per adesso sono 4 playlist, sono numerate, andrebbero viste in ordine cronologico proprio perché il tutto è stato studiato come un corso di formazione. Hanno le copertine lilla, i titoli dei video si vedono, sono pubblici, così se volete dare un'occhiata. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!